L'ho già detto una volta, nessun demone è così perfido o cattivo da non ricordare che una volta magari molto molto lontano nel tempo, è stato un angelo. Questo per dire che in fondo ad ogni abisso c'è sempre, io credo, una piccola luce, un minimo di scintilla, qualcosa di buono in fondo può esserci in tutti. Dico questo per introdurre un film, secondo me straordinario, che che è intitolato Tre manifesti a Ebbing, Missouri. Un titolo curioso, ma un titolo molto calzante quando vedete il film, perché è davvero la storia di tre manifesti, ed è la storia di una rivolta, ed è la storia in cui i cattivi sono addirittura umani come i buoni e i buoni sono così feroci come i cattivi. Un film in cui i piani si incrociano e addirittura si dissolvono l'uno con l'altro, dove ognuno è quello che è, ma può essere un altro da quello che sembra, ma tuttavia, e questo è il miracolo della sceneggiatura e il miracolo degli interpreti, rimane se stesso. È un film dove gli attori non recitano, vivono. Un film che ha una lezione di cinema per chiunque, perché per la regia, straordinaria, sommessa, quasi impersonale, ma in realtà presentissima e calzante, per la sceneggiatura, ricca di suggestioni e di colpi di scena, per gli attori, tutti straordinari, devo assolutamente e necessariamente, prima di tutto, citare l'autore, che si chiama Martin McDonagh. Poi devo citare l'attrice, che ha ricevuto anche il Golden Globe, che è Frances McDormand. Poi devo citare assolutamente l'altro attore, che è Sam Rockwell, e in fondo, secondo me, meritava un premio anche Woody Harrelson, che è il meraviglioso sceriffo di questa contea. Ora, tutto questo film in realtà non è una storia epica di per sé stessa, è la storia di una donnetta qualunque in un paese qualunque dell'America profonda, quell'America profonda dove il razzismo, l'omofobia, le maldicenze, la violenza sotterranea è presente, come in tutti i paesi del mondo, ma soprattutto in questa America profonda che è rimasta per una forma di infantilismo mentale ai tempi della frontiera. Ancora vengono privilegiate situazioni di pseudovirilità, di forza apparente, di culto delle armi. La violenza in generale, più che osteggiata, è quasi rispettata. E quindi tutti quanti crescono in questo clima di violenza. In realtà questa violenza però nasconde una profonda umanità, nasconde un'insicurezza, nasconde una paura. Quindi la tracotanza in realtà è la maschera dell'insicurezza, è la maschera del timore di non essere amati. E infatti i nostri personaggi non sono amati, meno colui che sembra il più cattivo e che in realtà è molto amato. Lo sceriffo lascia un messaggio d'amore, paradossalmente, in una situazione in cui addirittura i manifesti servono ad attaccarlo. Ma questi tre manifesti, che sono dei grandi cartelloni pubblicitari lungo un'autostrada ormai abbandonata, in realtà sono un grido di dolore. Sono lo straordinario grido di dolore di una donna qualunque che ha avuto un'ingiustizia e che, come tutti i deboli, come tutti coloro che hanno sofferto un'ingiustizia, cerca di ribellarsi, cerca una ribellione e ha l'idea di usare questi cartelloni per gridare la sua richiesta di giustizia. Ecco, questa trovata di una piccola storia qualunque che diventa emblematica e straordinaria è, diciamo, la radice della sceneggiatura e, diciamo, anche l'originalità del film. Pregherei molti colleghi sceneggiatori e molti colleghi registi, soprattutto coloro che si vantano di essere autori di noir, di guardare questo piccolo, straordinario e meraviglioso film, in cui i colpi di scena accadono perché li portano dentro i personaggi, non perché li ha inventati lo sceneggiatore per fare un colpo ad effetto.
e dove gli attori non sgomitano o si allargano o si fanno inquadrare in maniera suggestiva per poter essere evidenziati, ma portano negli occhi la forza, portano negli occhi la determinazione, portano negli occhi la verità. È appunto un film sulla verità e in nome di questa verità vi prego di vederlo. È un film sulla verità e sulla richiesta di giustizia che serve a tutti. Grazie.